Allora, buongiorno a tutti, grazie per essere qui oggi. Siamo qui dal Palasport Aliacio con coach Nel Statia, che ringrazio di essere qui alla conferenza stampa prima partita di campionato, che sarà domenica al derby contro Treviso. Lascio al coach la parola per il commento. Grazie mille, buongiorno a tutti. Noi continuiamo, abbiamo lavorato tanto questi ultimi quasi 2 mesi. La squadra cresce, vogliamo crescere ancora, ci sono tante cose dove noi possiamo migliorare, però noi siamo preparati per questa partita e con i nostri tifosi vogliamo vincere. Se avete voi vostre domande, sono qua. Il fatto, coach, buongiorno innanzitutto, il fatto è vero che prima o poi dovrete incontrare tutte le squadre, ma il fatto di esordire proprio con un derby molto sentito, psicologicamente che cosa significa per voi? Per me ogni partita derby, per me, e se può essere che qualcuno sente di più, però con mia filosofia andare di là a giocare con tutta la mia responsabilità, con tutta la mia voglia, io voglio vincere sempre contro qualche squadra, dunque io sono di là preparato. Quelle domande può essere per altri che per me, però io ho sempre anche allenato tutte le mie squadre, andare 100%, 200% se è possibile, essere preparati, mai sottovalutare nessuno, però è proprio una filosofia di un allenatore. Se io do più per Treviso, meno per Trento, non lo vedo ragione, però ho capito che per i nostri tifosi po' diverso, che ho capito, però noi andiamo preparati per ogni partita che quella società va in squadra a giocare. Lei ha detto prima che dovete migliorare in alcuni aspetti, in particolare quali ci può dire? No, ci sono piccoli dettagli in attacco, in difesa, come si aiuta, come si fa, come si passa, quando, timing, ci sono piccole cose. Io non ho visto nessuna cosa grave adesso, ho visto qualche volta tirare male, però quello è parte del gioco. Giocare male o tirare male non è la stessa cosa per me. Coach, avete già trovato Treviso in amichevole qualche settimana fa, dove si è rinforzata la squadra di Vitucci, perché pare la squadra più forte rispetto all'anno scorso. Per me è troppo presto per dire. Voglio vedere in partita ufficiale, che cambia tanto da una partita di prestagione. Mi sembra soprattutto che hanno più equilibrio in posizione di guardia, quello maschio è dato una classe di più. Ci sono anche altri giocatori, altri stranieri che quello hanno da inizio, sono molto bravi. Wilcher come sta? Scusami? Wilcher come sta? No, Wilcher è preparato. No, lui non è pronto in questo momento, però Wilcher 100%, ha fatto un ottimo allenamento. Coach, la vittoria con l'Aris ha lasciato, secondo me, ottime sensazioni per come si è giocato, per come si è sviluppata la partita. Come ha visto i ragazzi cosa ha dato la partita? Tanto, perché sempre prima partita è una misteria, diciamo, una cosa che non si sa, perché giocare con una squadra 5 amichevoli, cosa sai di tua squadra? Né di avversari né tua squadra. Capisco un po' di più di mia perché alleniamo insieme, però vedere giocare insieme tutto che noi vogliamo fare anche un passo avanti di stile di gioco dell'anno scorso, con pace, con tanti rimbalzi, con tanta fisicità. Penso che giochiamo in questo momento una difesa meglio, più aggressiva. Anche l'anno scorso siamo stati numero 1 di defensive point per possession, però ho visto gente che vuole giocare insieme, ho visto gente che vuole passare pallone, tante cose. L'inserimento di alcuni giocatori, di quelli nuovi, per esempio Manford,
come sta andando, magari. Io penso che tutti quelli nuovi che sono arrivati hanno fatto bene. Penso come quelli italiani, come americani, anche penso che c'è ognuno di nostra squadra un spazio di crescere. Carl Vittel, Alessandro Lever, Moretti come italiani, Mumford e Ennis ogni giorno meglio, ogni giorno. Mumford c'è una idea di lui come un scorer per un ragazzo che crea gioco con una facilità enorme. I suoi passaggi sono verticali, può penetrare, può tirare, diciamo non è un che tira, è un che fa gioco. Dunque sono molto contento fino ad oggi. Senta, coach, tornato alla partita con l'Aris, alla fine del match c'è stato l'abbraccio con Tucker. È molto affezionato, è rimasto molto affezionato a lei, all'ambiente. Sono cose belle, no? Che sensazioni ha avuto in quel momento? Lui si sente che è un giocatore che ha fatto un passo importante per sua carriera arrivare qua in Reer. Sì. E questo è cultura di Reer, noi vogliamo fare queste cose, lo sappiamo che qua non può rimanere ogni giocatore che noi vogliamo, però lui capisce quanto quella società e questo programma ha dato a lui e sta permanente in contatto con noi, con giocatori, con me, una cosa bellissima. È stato un bellissimo abbraccio anche per quello. Come no, lui sta in contatto con me. Noi siamo prima famiglia, e dopo squadra sportiva, sì. Questa idea umana. Sarà una caratteristica di tutta la stagione quella della vostra predisposizione ai rimbalzi offensivi? Sì. Quello noi siamo l'anno scorso squadra numero 1 in Italia di rimbalzi non offensivi, difensivi, però noi continuiamo a prendere tutto buono da nostra individualità. Coach, parlando delle guardie, potrebbe essere quella di domenica contro Treviso una partita anche che si giocherà su tutti i tabelloni, per lui ci saranno Tessitori e Kabengele, per loro ci saranno Polica e Holston. Non ho capito. La partita di domenica potrebbe avere una chiave anche sotto i tabelloni, quindi tra i centri. Per lui ci saranno Kabengele e... Per me non c'è niente particolare che può decidere partita, non lo vedo. Dopo di partita parliamo altra volta. Noi vogliamo giocare con una panchina profonda, vogliamo giocare a un ritmo alto e se ti danno un po' di più lunghi o guardie, non lo so, non posso dire adesso perché secondo me noi abbiamo un equilibrio molto molto buono.